sono qua sotto è sono qua voi state di là noi stiamo di qua non tutti e quattro insieme vado io vado io a terra uno con la granata bellissimo a terra l'altro a terra un altro vado fuori un team bravo la granata ma che caro ottomo si è tuo di rinnovio di rinnovio di rinnovio di rinnovio di rinnovio Grazie a tutti.